Senti tesoro io ti devo dire una cosa Dimmi cosa è successo? Vorrei dirti una cosa che è giusto che tu sappia Non è che non te l'ho detto invece te lo dico E niente Tesoro io sono sposato Pensavo che non fosse tua la Ferrari La Ferrari è mia, sto pagando il muco La Ferrari è mia, sto pagando il muco